Davvero nel divorzio sono avvantaggiate le donne? Sigla. Buongiorno e benvenuta all'avvocato Emanuela Francesca Segantini, legale civilista, esperta in diritto di famiglia, presidente di AMI Veneto, Associazione Avvocati Matrimonialisti Italiani. Grazie per essere con noi. Grazie Giorgia, grazie dell'invito e grazie agli spettatori che avranno la pazienza di ascoltarci, ma su argomenti che occupano la quotidianità di molti di noi e che sono sicuramente interessanti. E molto dibattuti. Prima di iniziare, come sempre, il servizio della direttrice di Ultima Ora Live, Gaia Zuccolotto. In Italia ci si sposa sempre meno e sempre più tardi. Secondo gli ultimi dati Istat, nel 2024 i matrimoni sono stati poco più di 173.000, in calo del 5,9% rispetto all'anno precedente. Diminuiscono anche separazioni e divorzi, mentre crescono seconde nozze e nuove forme familiari. Ma se la famiglia italiana cambia, quando un matrimonio finisce, le conseguenze continuano spesso a non essere uguali per uomini e donne. Dietro separazioni e divorzi si intrecciano infatti differenze economiche, lavorative e familiari, che riguardano soprattutto il lavoro di cura, la gestione dei figli e l'autonomia economica. Nonostante i cambiamenti degli ultimi anni, sono ancora prevalentemente le donne a occuparsi della dimensione domestica e familiare, con effetti che possono pesare anche dopo la fine della relazione. Anche per questo il tema degli assegni di mantenimento e dell'affidamento continua ad alimentare un dibattito acceso. Formalmente l'affido condiviso è oggi la soluzione prevalente nei tribunali italiani, nella pratica però i figli continuano spesso a vivere principalmente con la madre. Secondo i dati Istat, inoltre, in circa una separazione su 5 è previsto un assegno mensile per il coniuge, corrisposto quasi sempre dal marito. Molti uomini separati denunciano difficoltà economiche legate al mantenimento e alla gestione di una seconda casa. Parallelamente, diverse ricerche mostrano come le donne abbiano maggiori probabilità di subire conseguenze economiche durature legate a carriere interrotte, lavoro domestico e minore indipendenza economica. La fine di un matrimonio, insomma, non cancella automaticamente gli squilibri costruiti negli anni e separazioni e divorzi finiscono così per raccontare non solo la fine di una relazione, ma anche il modo in cui uomini e donne continuano ancora oggi a vivere ruoli e responsabilità in maniera diversa. Allora, avvocato, la domanda su tutte: esiste davvero, dati e sentenze alla mano nei tribunali del Veneto, un pregiudizio di genere che privilegia le donne? Allora, può essere percepito da un certo maschile in questo modo. Ci tengo a precisare che bisogna uscire dagli slogan e dalle semplificazioni. Da quella che è la mia esperienza, il tribunale tutela la bigenitorialità e il superiore interesse del minore, quindi non la donna appartenente, perché è appartenente ad un genere, e questo, per quello che è il tema della puntata di oggi, è molto importante sottolinearlo. Dobbiamo anche prendere atto del fatto che c'è un importante cambiamento culturale in corso. Quando io ero bambina, mia mamma stava a casa, mi preparava la merenda, andava ai colloqui con le maestre e si occupava di tutta quella che era la gestione del quotidiano. Il papà portava a casa lo stipendio e questo è il tipo di famiglia e di cultura da cui partiamo. Però se andiamo oggi davanti a una scuola elementare si vedono tante mamme quanti papà, quindi c'è un'evoluzione ed è su questo che si muove la giurisprudenza, che si muovono le sentenze, si muovono i tribunali. Ecco, la figura del padre collocatario infatti sta anche crescendo nella nostra regione, o i figli vengono ancora affidati prevalentemente alla madre? Come in questa Quello logica? che si va a vedere nel caso specifico è la storia di quella famiglia. Io al primo colloquio chiedo ai miei clienti: ma chi si occupa? Chi si è occupato fino ad oggi del bambino? Perché è un bambino che si trova davanti una famiglia che si va disgregando e quindi deve mantenere, deve essere preservata la continuità di quel rapporto che aveva prima. Però si è
assiste, a me capita spesso di assistere entrambi i genitori che magari dopo un percorso di mediazione o dopo essere stati nello studio di uno psicologo vengono e mi chiedono di regolamentare, per poi portarlo in tribunale o nell'ambito di una negoziazione assistita se ci sono due avvocati, un accordo in cui c'è un affido condiviso con collocamento paritario. Questo è sempre più frequente, con tutte le ripercussioni poi dal punto di vista patrimoniale. Appunto, perché poi c'è un tema che il genitore scivola verso la povertà, nel senso che ci sono delle questioni, dovresti trovare un'altra casa e quindi ovviamente le spese aumentano, certo, è tutto più difficile. Che non è detto che sia sempre l'uomo, perché la ratio che c'è dietro è appunto, si guarda il collocamento, dove è collocato il bambino, e quindi anche sul tema dell'assegnazione si può aprire un mondo. Diciamo che tendenzialmente, però, ancora adesso mi corregga se sbaglio, la prevalenza è un collocamento alla madre. Anch'io conosco situazioni di certo, ma c'è un collocamento alla madre nei casi in cui il padre di fatto non ha mai gestito nella quotidianità il figlio, perché quante donne lavorano al di là di quello che è il retaggio culturale da dove veniamo e di cui parlavo prima, ma quante donne lavorano solo la mattina o fino alle 3, alle 4 del pomeriggio, avendo poi la disponibilità di andare all'uscita di scuola e di occuparsi dei figli. Questo è il problema, ma la casa non viene assegnata alla donna, anche qui in quanto donna, ma in quanto genitore collocatario del figlio. Se il figlio viene collocato presso il padre, la questione cambia. Poi ha ragione assolutamente nel dire che la famiglia che si separa è una famiglia che si impoverisce, e ci sono tantissime dinamiche che subentrano. Pensiamo ai mutui, pensiamo all'intestazione della casa, pensiamo alla gestione patrimoniale di tutto quello che ci sta detto, la duplicazione delle bollette, tutte le somme che si cumulano, quello che si pagava in due, e uno dei due genitori, vero, spesso il padre, si trova a dover pagare, oltre che il mutuo a seconda del rapporto contrattuale con la banca, perché a volte è totalmente intestatario, a volte è al 50%, l'affitto della casa dove deve andare a vivere. Quindi l'importante è anche per dare insomma un po' di ottimismo che ci deve essere in questo tipo di situazioni. Io dico sempre ai miei clienti, che assisto uomini e donne, ne usciamo perché bisogna trovare una situazione equilibrata nell'interesse di tutti, nessuno deve stare male. Anche perché dopo se no si creano problemi nel rapporto. Ci sono dei problemi sulla conflittualità con le ripercussioni inevitabili sui figli, prima o poi si paga questa cosa, e quindi è meglio lavorare prima, metterci di più per confezionare un accordo e poi operare in modo che tutti i 3 o 5, quelli che sono i componenti del nucleo familiare, genitori e poi figli, vivano con dignità e serenamente, perché ai bambini dobbiamo ridare la serenità, nonostante quello di cui dobbiamo prendere atto, che è il fenomeno separatizio. Quindi diciamo che più la parità di genere nella quotidianità della famiglia sarà raggiunta, più la parità di genere sarà anche nelle sentenze poi, quindi più i padri saranno coinvolti nella gestione familiare, un'equità, una conciliazione lavoro-famiglia di cui tante volte abbiamo parlato in questa trasmissione. Non c'è ombra di dubbio, quindi è un lavoro sociale, culturale, che parte anche prima negli studi degli avvocati quando vengono da noi. È molto importante come viene posta la vicenda, non dobbiamo offrire la testa dell'altro coniuge, dobbiamo trovare una soluzione che contemperi i vari interessi in gioco, soprattutto di chi è più fragile, che è il minore. C'è anche il tema dell'assegno poi, quindi non solo le spese ma anche il mantenimento. Allora, quello è un altro tema che crea molto sì, allora a volte mi dicono ma come si fa a calcolare? Allora, parlo come parlassi ad un primo colloquio, non c'è una formula matematica, o meglio, se si va su internet noi tutti possiamo trovare dei vari sistemi, io mi rifiuto.
però ci sono dei parametri che i giudici e noi avvocati, quando andiamo poi a strutturare le nostre difese, dobbiamo avere ben presenti, che sono il reddito di entrambi i coniugi, perché entrambi devono contribuire su quelle che sono con quelle che sono le loro risorse, il patrimonio del soggetto, perché uno magari non produce reddito ma 10 castelli uno magari lo può anche vendere, poi la capacità lavorativa, il tempo di permanenza del minore presso l'uno o l'altro genitore e non da ultimo il tenore di vita che aveva quel bambino nella famiglia quando non era ancora disgregata, ovvio contemperando, io gli dico sempre ai miei clienti, vi fate i conti della serva gentilmente, perché devono rendersi conto, l'espressione non è brillante ma è quella che gli fa rendere conto di quello che devono affrontare, perché poi a volte si agisce d'impulso o per orgoglio o non tenendo presente tante dinamiche, invece devi collocare il tutto nella quotidianità e quindi quanto mi costa la spesa, quanto mi costa la benzina, quanto ho di mutuo, quel finanziamento pendente, tutto questo da una parte e dall'altra per riequilibrare. Quando assisto entrambi i genitori, quindi padre e madre, faccio fare proprio questo lavoro e a volte si raggiungono dei compromessi che scontentano l'uno o l'altro, perché quando abbiamo una casa cointestata, lì è meraviglioso, però bisogna riequilibrare. Questo è quello su cui punto, perché vedo che poi porta dei risultati e il benessere, perché anche i più battaglieri poi quando arrivano a quella prima udienza si sentono male, è un'udienza che si vive malissimo perché vai a discutere davanti a soggetti terzi di quella che è la tua vita, i tuoi affetti, il tuo vissuto. Assolutamente. E la violenza economica, noi abbiamo parlato diverse volte in queste puntate, applicata ai divorzi, cioè quanto e come si gestisce questo tema per la donna che magari finora allora è un tema faticoso e riguarda soprattutto le donne, perché proprio non ponendomi dalla parte della donna ma guardando in modo oggettivo la situazione, ci sono delle donne che scelgono di avere una vita agiata e di non lavorare, ci sono delle altre che invece lo concordano proprio come modalità della famiglia, guarda io lavoro, tu ti occupi dei figli, fai questo e quello. Arriva un punto in cui alla donna, per qualunque momento, perché si innamora di un altro o semplicemente perché gli va stretta quella relazione, che molte donne lo fanno indipendentemente da una nuova situazione, vuole uscire e non riesce, cioè fa fatica a farlo. Tanti clienti mi dicono, beh ma io sono disposta a mangiare pane e cipolla ma in quella situazione non ci voglio più stare. Ma ci sono proprio dei meccanismi che vengono posti in essere da un determinato maschile. Quali sono? Avevano una disponibilità economica perché prima avevano i soldi preparati sul tavolino o la carta di credito, basta, miracolosamente sparisce. E un'altra cosa che sparisce è la macchina aziendale che non è più a disposizione del coniuge. Quindi queste si ritrovano che hanno vissuto una vita anche in alcuni casi agiata e rischiano di trovarsi in un mercato lavorativo che non le vuole perché hanno azzerato la capacità lavorativa, devono ricominciare da capo, magari devono comunque gestire i figli. Sappiamo che a 40-50 anni non è che ti reinventi o che sono lì ad applaudirti quando arrivi, per cui è molto faticoso. E quindi a monte, se uno può avere un'indipendenza economica per se stessa, per la propria libertà a 360 gradi, direi che è fondamentale, quindi bisognerebbe partire prima. Certo che non è tollerabile una violenza economica, che per fortuna la nuova giurisprudenza ha aperto lo sguardo, è più subdola, è più difficile da dimostrare. La violenza fisica abbiamo i certificati medici, la violenza economica e la violenza psicologica richiedono un altro tipo di approccio e un'attenzione da parte del legale, che comunque deve evitare le strumentalizzazioni, bisogna capire chi hai davanti.
A proposito di questo, è il momento ora della nostra testimonianza. Ne avevamo selezionata una di quelle arrivate, ma l'avvocato ce ne ha portata una che è del tenore, insomma, di molte testimonianze che abbiamo ricevuto, quindi ve la leggo. Ricordo comunque che potete scriverci sulla mail pariodispari@ultimoralive.it oppure su WhatsApp al numero 388 627 3431. Ecco la testimonianza che ci ha portato. Buonasera Emanuela, volevo solo metterla al corrente di come si sente un padre come me. Ho dato tutto per la mia famiglia, io ero sempre presente in famiglia, primo giorno di scuola di ogni mio figlio, ai saggi di danza di mia figlia mai mancato, a bordo campo di molte partite dei miei figli maschi in trasferta, da solo ero lì. Con il mio sacrificio di duro lavoro ho conquistato una buona posizione sul lavoro e ho permesso alla mia famiglia una casa più che dignitosa. Ora pago assegno senza sbagliare un giorno, mi prodigo per scrivere messaggi ai miei figli per farmi sentire ogni momento presente, messaggi che non hanno risposta. Per anni mi alzavo la mattina e andavo al lavoro, tornavo e preparavo pranzo per tutti dedicando mezz'ora di sonnellino. Ora mi sento dire papà eri assente, tornavamo e dormivi. La casa che godo in ogni mattone c'è il mio sudore. Non nego mai il mio sostegno, compreso ultimo sabato passato a sistemare la recinzione caduta nella loro casa, mentre tutti e quattro erano usciti a mangiare sushi e a fare compere. Ho dato e do tutto di me per loro, ma questo sistema mi condanna. Ci hai lasciato soli, papà, sei un fallito. Guarda a 50 anni come ti sei comportato, escluso da tutto. La mia faccia è pari a quella della mia carta di credito. Tassista silenzioso quando serve e nemmeno degno di un regalo a Natale, quando fai trovare sotto l'albero i regali per i tuoi figli e tavola imbandita. Dica questo a Venezia quando sarà lì, a chi le chiederà come si può sentire un padre separato oggi, alla mercé delle decisioni di un sistema che vede la madre come figura da tutelare con casa, figli a seguito e tanto di sostentamento, garantito da chi, quando gli va bene, può permettersi al massimo un monolocale e vivere nell'ombra. La testimonianza che avevamo selezionato precedentemente era molto simile nei toni, quindi è un problema che i padri sentono molto, questa discriminazione al contrario. Sì. Esiste realmente? Allora, ho voluto portare questa testimonianza perché è quello che mi arriva nello studio, però questo è un aspetto e una faccia della medaglia, non bisogna dimenticare quello che dicevo all'inizio, non viene tutelata la donna in quanto tale, ma la donna in quanto genitore che si occupa prevalentemente dei figli se il collocamento è presso di lei, ma gli stessi diritti sono del padre qualora ci sia questo capovolgimento. Altra cosa su cui bisogna stare attenti, e lì entrano in gioco sia l'attenzione da parte del tribunale, sia il fatto di attenzionarla da parte degli avvocati sulla scorta di quello che ci riferiscono i clienti, è un esame del caso concreto e specifico. Perché? Perché esistono le madri malevole, sono quelle madri che manipolano i figli e fanno in modo che vadano dalla loro parte perché si autodipingono come il soggetto debole, fragile, e quindi il figlio prende le loro difese e il papà diventa brutto e cattivo e quindi alla stregua di un bancomat, un erogatore di soldi. D'altra parte, perché ripeto, è giusto che venga portata una testimonianza equilibrata, quindi questa realtà c'è ed esiste, ma non parte tanto dal tribunale, parte dall'altro genitore ed è qui che bisogna lavorare. D'altra parte c'è anche un determinato maschile che non si comporta sempre in modo corretto. Le faccio un esempio, mi capitano spesso donne che non riescono ad ottenere il mantenimento di figli, ma quel loro compagno che non contribuisce ad un basico assegno mensile in favore dei figli e che quindi mette in difficoltà la donna, poi magari fa dei regali eccezionali, l'ultimo modello di iPhone, la bicicletta elettrica, il monopattino, quindi cosa fa? Li compra, perché sappiamo soprattutto che nell'età adolescenziale c'è una fragilità che di per sé anche nella famiglia del Mulino Bianco è difficile da gestire, figuriamoci e quindi la coppia che non va bene, il genitore che non va bene, è quella che cerca di tirare il figlio dalla propria parte come se fosse un trofeo, una gara, per portare a casa quella che crede che sia una vittoria, ed è la più grande sconfitta che da una parte o dall'altra possano portare a casa. Questa testimonianza mi ha colpito il fatto che i toni dei bambini che questo padre riporta
appunto il bimbo come un'arma? Allora, nel caso specifico in realtà abbiamo due maggiorenni, cioè sui maggiorenni c'è poco da fare perché anche il tribunale non può intervenire, sono adulti a tutti gli effetti o qualificati come adulti, ormai non siamo adulti neanche a 40 anni, ma dopo i 18 formalmente sono adulti, quindi da quel punto di vista lì non si può fare niente, quindi ci sono i doveri, ma non puoi costringere un figlio man mano che cresce già a 16 anni, non puoi costringerlo e dire vieni a casa mia nel weekend alternato. Sì, è previsto dal calendario del tribunale, però anch'io ai miei clienti sconsiglio di farlo, soprattutto se devono avere l'uscita in discoteca o qualcos'altro, come fai? E lì sì che entri nelle dinamiche dello scontro frontale. Però queste parole mi hanno colpito, appunto, sei un fallito. Sì, sono parole lì quanto... ritorno Esatto, al fatto questo. che nel caso specifico non veniamo da una sentenza del tribunale che aveva stabilito quell'accordo, cioè quel provvedimento, era un accordo mediato nell'ambito di una negoziazione assistita. Questo cliente viene da me nella successiva fase del divorzio e ci troviamo questa situazione. Quindi per poterla modificare deve essere intervenuto un cambiamento, perché noi, se no, il tribunale dice ma senti, 6 mesi fa hai stabilito quelle condizioni, cos'è cambiato ad oggi? Quindi dobbiamo portare all'attenzione del tribunale le nuove dinamiche intervenute. È per quello che dico che non sempre, cioè, è il sistema che è sbagliato, siamo noi, a volte come padri, a volte come madri, che ci comportiamo nel modo sbagliato. Se nel caso il genitore usa un figlio come un'arma, nel senso che lo aizza in qualche modo, racconta una narrazione distorta, come l'avvocato può intervenire? C'è un modo di intervenire oltre a cercare di riportare la pace, la serenità? Sì, allora è l'aspetto più doloroso e chi opera in questo settore, chi pratica questa materia, l'avvocato serio deve capire intanto chi è davanti, perché il cliente non deve utilizzare l'arma dell'avvocato per colpire l'avversario e quindi bisogna stare attenti. Cosa va di moda dire il mio avvocato è quello che batte i pugni, è una delle cose più tristi, perché l'avvocato che batte i pugni magari in presenza del cliente non è quello che opera nell'interesse. Qua c'è un bambino, un adolescente di mezzo che merita una tranquillità. Può essere tranquillo un minore, un figlio la cui madre la vede piangere, magari piangere apposta per accentuare il suo stato d'animo, creando quei conflitti di lealtà nei confronti dei genitori. E quindi noi dobbiamo capire che abbiamo davanti e lavorare sul disinnescare il conflitto, quindi trovando una forma di equilibrio che possa adattarsi alla situazione specifica. Bisogna confezionare un abito su misura, non ci sono bisogna ricostruire la storia di quella coppia, bisogna capire le abitudini di quella coppia. Il piano genitoriale introdotto dalla riforma Cartabia, che è stato, non viene neanche più di fatto allegato, nonostante sia previsto dal codice agli atti introduttivi. In realtà l'idea non era male, perché iniziale, perché era quella di descrivere quelle che erano le condizioni del figlio fino a quel momento, per poi portare al giudice quello che era il progetto di genitorialità offerto. Poi in realtà non è stato capito, si era entrati in schemi, crocette e quindi la valenza, diciamo, è diventata di poco effetto. Come purtroppo a volte nelle riforme succede. Come nelle riforme succede. A proposito di riforma Cartabia, ha introdotto il Tribunale Unico per le Persone. Questo sulla carta. Ecco. Sulla carta sì, ha introdotto questo. È, come diciamo sempre nei nostri convegni, purtroppo una riforma che non solo si è attuata nei termini in cui avrebbe dovuto, ma è una riforma a costo zero. Non puoi fare delle riforme senza allargare, integrare nei vari ambiti, che sia quello delle forze dell'ordine, che sia quello della magistratura, che sia quello degli operatori di servizio, dagli assistenti sociali, che sono assolutamente gravati di carichi che non riescono
riescono a gestire, abbiamo un problema e questo è un dato effettivo. Però ci sono anche degli aspetti positivi, sono state introdotte nuove figure che nei tavoli in cui ci riuniamo con le associazioni di avvocati familiaristi cerchiamo di semplificare, di tradurre in una prassi, perché 3 righe di un codice poi devono trovare un'attuazione concreta in quella che è la realtà territoriale. Un'ultima domanda che poniamo a tutti i nostri ospiti sempre è: perché la parità di genere ci riguarda tutti, nel caso specifico in particolare? Allora, ci riguarda tutti perché tutti, e quindi non c'è distinzione tra uomini e donne, dobbiamo godere della libertà, della dignità e di un equilibrio nell'ambito vitale. Io dico sempre ai miei clienti, io non assisto la persona, oggi assisto un uomo, oggi assisto una persona, c'è una vita dietro ed è quella che deve essere valorizzata tutelando l'interesse dei figli di quella situazione, ma non c'è una distinzione, non è una battaglia dell'uomo contro la donna, c'è un unico percorso comune che deve valorizzare la persona. Ringrazio davvero molto l'avvocato Emanuela Francesca Segantini, legale civilista, esperto in diritto di famiglia, presidente di AMI Veneto, Associazione Avvocati Matrimonialisti Italiani. Grazie. Io ringrazio voi per l'invito e alla prossima. Alla prossima, con questa puntata chiudiamo la prima stagione di Pari o Dispari. Io ringrazio anche tutti per averci ascoltato e guardato sui nostri canali social. Vi do appuntamento alla prossima stagione. Grazie, a presto.